Ciao bambini! Oggi vi parlo delle rime. La rima è la ripetizione dello stesso suono a fine parola. Ho qualche esempio. Cuore fa rima con amore, perché trappe finiscono con ore. Ombrello fa rima con anello, ello, ello. Mela fa rima con candela, ela, ela. Le rime si trovano nelle poesie, nelle canzoni, e nelle conte e filastrocche. Le righe delle poesie, delle canzoni, o delle filastrocche, si chiamano versi. Troviamo le rime perdute di questi famosi versi. Giro, giro, tondo, casca il, casca la terra, tutti giù per... Avete capito cosa ho tolto? Esatto! Mondo e terra. Divertiamoci a trovare altre rime per comporre nuovi versi. Mondo fa rima con... Fondo Terra Fa rima con... Ferra Ora inseriamo le nuove rime. Giro, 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 tondo, casca in fondo, casca la terra, tutti nella serra. Ora che avete capito, divertitevi a trovare tante rime e scrivete i vostri versi. Ciao, ciao, bambini! Al prossimo video! Grazie a tutti!